giù la testa è un film del 1971 sullo sfondo del messico del 1916 diretto da sergio leone che completa la trilogia del tempo preceduta da c'era una volta il west e succeduta da c'era una volta in america la musica ancora una volta firmata da ennio morricone è uno dei capolavori più amati della storia capace di rimanere nelle menti e nei cuori di ognuno di noi a Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.